Ah Dio, ma chi dè chi l'ha fatta che mi conosci? E' fioi? Oh, ma cosa si dovrei fare? No, gli ho dovuto guardare Passavamo da qua No, i rappers e' ricchi non va mia a mangiare queste cose I rignati siamo ricchi, nientri No, gli ho dovuto guardare si dovrebbe buttare la pazienza Guardavamo così, guardavamo Eh, dovessi riondare? Voi è un passaggio per caso Perchè non lo vedo mia tanto bene Non fia le fame, ma non faccia il discorso là No, no, gli ho dovuto guardarmi che avevamo fame Nemo? Dai, dai, dai Salvate co Bestia, disgrazia, umana Ciao fioi, nuova puntata del Carpool Oggi siamo qua con i fritti misticini Calibro quadrillo in mezzo ai sedili German Medrano Che cosa sta su sta macchina qua? Ma se che vuoi va il passaporto? Mi riservi o portavo via? Una volta montai sul palco super animai Per chi che mi segue su Instagram Che ho fatto una storia In cui domandavo ai miei followers Se di mandarmi il messaggio delle domande Pavo altri Vengo scritte lì Ma dopo che te mi sai te disi bonsai Ora Lucky Chico domanda Sarde in panae o in saore? E dopo Bex o Heineken? Mi sarde né in panae né in saore Perchè mi sove che anche Mi tutto e do dipende Bex o Heineken Mi accera Mi piace il birre bianco e il birre da grano Bevo tanta Ipa Tanta Ipa Uno che stiamo a Orgoglio Veneto Era tessito a mai morsegare la lingua cantando Ho messo a tirare il microfono si incisivi Capita che presento qualche serata col muevelo Che il saudo ai tosi del muevelo Ciao muevelo! E mi si è capitato Un certo liveo in grado Devo andare a parlare col drink E attaccare e bere il microfono Carico, carico, carico Che lo salutiamo Ciao Sgara Sgara dei take-backs Eh Sgara! Sgara da Mirta e Maroi di a grappolo Ed vende male il dio caro qua forfe da bruscare Chi è dei due il passivo? Ti è giovanino Eeeh No io sei tutti i due attivi Sei che qua vigliaca guardando Ciao take-backs Qua chiamo Andrea Bartelle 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 Ciao Bartelle E' una domanda se nella mia vita riuscirò a scagliare E' il Monte Bianco quei pappusse Il nome che visevo su una canzone Mi pareccio Quei infradito Collone Cali mettiti a posto Fallo al più presto Ora ho messo messo a posto a posto come stesso Se vediamo Bart Bartelle Bart Perché lei è un mio amico da una vita E lei è un tuo fan sfigatato Sfigatato Piura Ha detto il poster in cameretta Ha detto anche il nome sul zaino e sul diario Ha detto anche la maglietta e i cd Ora ti si fa un po' forza Vent'anni quei dentiere d'oro Piorea Guarda davanti che i platani se duri Che non femmo il disco del platano Figatto marito sistemi difensivi Questa volta che a scrivere da roba mia Un fia in italiano e un fia in diaetto Ma ci appava ben sta roba E devo proprio chiamarlo fritto mistico Ho averto io qualche live E' la erma Pararia che che sia piaciuto Pararia Pararave Pararave E che ha detto perché non unimo e forse Questo frittino fermo di diventare un fritto Niente che un but dentro di tutto Questa roba No ma qui a parte C'è un buffet Il fiore di un dio minore Niente uno porco C'è una rap Veneta Padovana E dopo anche su quei che fa rap E donne Inizio del tanto che non la vedo Asseguro Palmira Fliss da Vicenza C'è una cantante a rendita Si chiama Asna Che sei veramente brava Perché non fasi trap? Scuscu Come genere Non so boh Rispecchiarlo al rap Amico C'è un po' la strada De farlo come Che so che il suo In diaetto Più spontaneo Anche più col sorriso Poche prese a male Il rapper non puoi fare il simpatico Secondo quello che sei E' cliché Ega dai se non sfiga Prenderogne Dio caro Se non è goh Ritorneo Pacifico Non critico Non mistifico Non so fisico Non poetico So pacifico No Qualcuno con voi vorreste Collaborare Ci appare qualcuno De veramente Importante Fa che cantare Un ritorneo Indietro Fuora da poco Il disco De Are Sadami Dreamer E' da Trento Anca Are Sera Poi in Trentia Buonasera Buonasera Non ci si toglie montana Non toglie la montagnana Non toglie la montagnana Fratelli Oggi parleremo Della Goldleafs Academy Cos'è la Goldleafs Academy? E' un'etichetta Un collettivo Che è in pista Che ha tirato su Che ha creato DJ MS Che è il DJ di Nitro Ma lui l'ha fatta? Eh si Cara Salutiamo DJ MS Ciao Simone Ciao M&M's Che è piuttosto in maniera acciosa Lui è dentro i vari cabri Alla forse i bagneti E' comoda la macchina padrio In Goldleafs Academy Siamo dentro Fiat e Tosi Che fa rap Che produce basi Vi saluto tutti Goldleafs Academy Ciao Fioi Che comunque è il disco Se veniu fuori a Goldleafs Academy E c'è Gaverto Ozzy e Tere Che sei Blackfingers De Goldleafs Academy Ciao ragazzi Ciao Fioi che veni Che devo venire qua Che stai qua dentro Vi sei due stangoni Come da essere l'epi Fritto mistico Che dopo si senta un disco E mica vado a farlo uscire Con Goldleafs Academy E in collaborazione Che sei La Grande V Mi vengono da Grande V Ce l'avevo tutti i fiore Da Grande V E' a tomare Avemo i due estratti Del disco Anzi tre E che uno se ascoltano qua Salvatego E anche l'ultimo uscito Mudan Dei Man Canale YouTube De Goldleafs Academy Iscrivive E anche il mio Il mio è da iscriversi E anche il mio è da Cristina Taken with the bombs Ci appacco e bombe Luca i corner you Ora che te in cantono Senti mi fioia che canta qua Nooo veramente Ciao Maldi Ciao Maddalena Lei sarà la futura nuova rapper veneta Prima parliamo di rapper femmina Ecco Questa sia meglio che Gof Sentino Guarda che sei muva dentro sta canzone qua Ciao Maldi Ciao Maldi Ciao Maldi Seguite Calibro Erma Che sei su Facebook Instagram Sull'Internet Una sia in live Fioi Continua a seguire Cristina Che sei forte Come la sei o in polvere Capito mai di guidare una panda Cosa è tutta un'altra roba che guidare una panda Fate guidare da Cristina Dove che ogni volta che fa una curva Te batti a testa qua Te batti a testa qua Te batti a testa di aro Che storia Puoi parlare di sta panda Ma sento cosa che serve Vai a panda Pandare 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 E nemmo basso Ciao Fioi Ciao ragazzi Ciao Senti come che va Ascolta il mio fiacqua Rivo qua roba che te porta all'obesità Fa